L'eternità può essere una maledizione. Le perdite che hai subito... Un uomo può non avere più nulla per cui vivere. Non avere più uno scopo. Fa male. Non sprecherei tempo con loro. Ti cercavo da più di un anno. Il mio capo sta morendo. Vuole ringraziarti per averli salvato la vita. È un onore conoscere Wolverine. Non sono più Wolverine. Non ti cercavo solo per ringraziarti, Logan. Volevo ricompensarti. Un duro pari alla vita che mi hai dato. Hai lottato fin troppo. La nostra società può fare tutto. Posso renderti mortale. Non guarisco come prima. Che mi succede? Ciò che mi hanno fatto. Ciò che sono. Ciò che sono. Non si può cambiare. Non essere né sicuro.